Un milione di dollari Due milioni E dove li trovi? Tre milioni Me li presti tu Quattro milioni Cinque milioni Vedo che non ti vuoi fermare, è sei milioni Sette milioni Mai lasciare la caverna senza Bene? Santa demulsione Raccollibriciole benedetto Tu sorveglia le uscite Io volo lassù con la batcorda Bene signora Santa Befana Stia tranquillo Sono amico di suo figlio Sono amico di suo figlio L'avevo capito Dal mantello Chi è il tuo sarto? Mi sono preso la libertà R R E che cosa vuol dire? Robin Scusatemi Ma come? Come riconquistarla? Io so Che siete tutti preoccupati Rilassati Che ti ricucino io I piemiocolosi Stupidi Murattini Io questo non l'ho detto Devi ammetterlo Ho suonato arpe di angeli e demoni Per questa lercia città Devi ammetterlo Ho suonato arpe di angeli e demoni Per questa lercia città Devi ammetterlo Ho suonato arpe di angeli e demoni Lascialo andare Pessima scelta di parole Stai bene? Evitiamo di rifarlo Accendilo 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 Papà Cuarta Tesoro Viene un terreno Sperto Stretami Ma dove li pesca coi magnifici giocattoli? Si va? Sono felice che sai fare di nuovo il gioco di squadra Vestito da pipistrello Mi piace Magari è temporaneo Che E Per next